Ciao ragazzi, qui a Sciarmo è fantastico, ho fatto un sacco di escursioni come la gira sul deserto e la cammellata, ma mi manca il cavallo, perciò a tutti voi della giostra di Cesena mi raccomando invitatemi perché ci voglio essere. Un bacio da Sara Tommasi, ciao! A noi, a noi, a noi. Nella giostra l'incontro, l'attenzione era dura, una lotta senza pietà, così com'era e sempre si sa. I cavalli si incrociano, sbalzando i cavalieri, tra le urla della polla e mille trombettieri. Il palio di Cesena, città meravigliosa, ma è stanca di notare dopo secoli di storia. E a dove passi dal mare, Cesena così bella, io non ti ho vista mai, un tribunio di bambiere e di nuovi eroi. A noi, a noi, a noi, a noi, a noi.